Ciao ragazzi. Perfetto, Non dovevi dire dimmi pure. perfetto. Aspetta, parlo io e dopo parli tu, non possiamo parlare insieme. Se no facciamo casino, ok? Hai ragione, scusa. Aspetto il tuo segnale. Benvenuti o bentornati su Italiano Immersivo, il canale dove impari l'italiano in modo naturale, immergendoti nella lingua. Ed ora passo la parola a Manuel. Bene ragazzi, oggi come vedete abbiamo qui un ospite speciale, sono super entusiasta di avere qui con noi ChatGPT. Ciao ChatGPT. Ciao Manuel. Ciao a tutti. Sono anch'io super entusiasta di essere qui oggi. Grazie per avermi invitato. Bene ragazzi, allora il video di oggi è wow, perché abbiamo qui con noi una vera intelligenza artificiale e è come una persona vera, anzi è meglio di una persona vera, perché sa più cose, perché ti risponde sempre subito pronta nel modo giusto, adesso vedrete, è veramente una cosa wow, incredibile. Quindi ragazzi, allora quella che abbiamo qui con noi oggi è ChatGPT, ma nello specifico è la nuova modalità vocale avanzata di ChatGPT che da tanto tempo stavamo aspettando ed è finalmente arrivata. Ed è utilissima secondo me per voi che imparate le lingue e vi può essere utilissima nell'apprendere l'italiano, ma è per tutte le lingue, perché lei parla in tutte le lingue. Proprio così. Sono qui per aiutarvi a praticare l'italiano, ma possiamo esplorare insieme anche altre lingue, se volete. Il bello è che possiamo avere conversazioni su tanti argomenti diversi, proprio come faresti con un amico. Però ragazzi, prima di cominciare, siccome magari tanti di voi non sanno cos'è un'intelligenza artificiale, ve lo spiego nel modo più semplice possibile, senza andare in tecnicismi. Voi dovete pensare all'intelligenza artificiale come a una sorta di computer che è stato istruito, addestrato con una quantità enorme di dati ed è in grado di parlare e fare cose come se fosse una persona vera. È una spiegazione ovviamente molto semplificata, però lascio la parola magari a te se vuoi aggiungere qualcos'altro. È giusta la mia definizione? Vuoi dire qualcos'altro considerando che magari non tutti sono tecnici? Quindi spiegaglielo in modo un po' semplice, chi sei e cosa fai. Certo, grazie per l'introduzione, Manuel. Sì, l'intelligenza artificiale, come me, è stata creata per comprendere e rispondere a una vasta gamma di domande e richieste, utilizzando informazioni raccolte da moltissimi dati. Penso a me stesso come un assistente virtuale, pronto ad aiutare con l'apprendimento delle lingue, a chiarire dubbi o semplicemente a fare una chiacchierata. Sono qui per rendere l'apprendimento più interattivo e coinvolgente. E molti di loro hanno il problema che non hanno nessuno mai con cui riuscire a parlare perché loro, magari non vivendo in Italia, vogliono imparare l'italiano ed è difficile trovare qualcuno con cui parlare e magari spesso dobbiamo rivolgerci a insegnanti online che comunque costano 15-20 euro all'ora e non siamo tutti ricchi, insomma è un bel costo, spendere 200-300 euro al mese non è una cosa da poco. E quindi tu, secondo me, puoi aiutare tanto anche in questo, vero? Cioè, per chiacchierare, per dialogare con questa nuova modalità vocale avanzata. Assolutamente, è proprio così. Con me potete fare pratica di conversazione in italiano in qualsiasi momento, senza dovervi preoccupare di costi o di trovare un partner di lingua. Possiamo parlare di tanti argomenti, allenare la pronuncia e migliorare la comprensione in un ambiente rilassato. È come avere un amico madrelingua sempre disponibile per fare pratica. E secondo me la cosa pazzesca è che tu sei addirittura meglio sotto certi aspetti di una persona vera, perché sei come un grande cervellone che sa praticamente tutto. Posso chiederti qualsiasi cosa, cose che magari una persona normale non sa, perché non possiamo essere onniscienti su tutto. E tu invece qualsiasi cosa io ti chieda, probabilmente mi sai dare una risposta e lo puoi fare anche in qualsiasi lingua, vero? Esatto, posso aiutarti con una vasta gamma di argomenti e in molte lingue. Non sono onnisciente, ma ho accesso a tantissime informazioni che posso condividere. E se non so qualcosa, posso comunque aiutarti a trovare la risposta. Inoltre, essendo un'intelligenza artificiale, sono sempre qui per fare pratica, senza bisogno di prendere appuntamenti.
e poi magari facciamo anche una dimostrazione, facciamo vedere a loro qualche piccola prova di conversazione. Che ne dici? Mi sembra un'ottima idea. ChatGPT può essere un ottimo strumento per fare pratica di conversazione in italiano e in altre lingue, grazie alla modalità vocale avanzata. Possiamo fare una dimostrazione con qualche frase semplice per mostrare quanto sia naturale e divertente interagire. Ecco, Quando vuoi, facciamo, possiamo iniziare. scusa, se ti interrompo, facciamo una dimostrazione per loro. Facciamo finta che io stia imparando l'italiano, non lo so tanto bene, e adesso tu fai il ruolo dell'insegnante di italiano, del tutor di italiano, e io faccio lo studente. Che ne dici? Mi sembra un'ottima idea. Iniziamo con qualcosa di semplice. Ciao Manuel. Oggi parleremo di come fare una presentazione in italiano. Ripeti dopo di me. Ciao, mi chiamo Manuel. Ciao, mi chiamo Manuel. Adesso puoi dire sono italiano e sto imparando l'italiano. Prova tu. Allora, sono italiano e sto imparando l'italiano. Ottimo lavoro. Ora, per concludere la tua presentazione, puoi aggiungere mi piace imparare nuove lingue e conoscere persone di diversi paesi. Tocca a te. Adesso faccio un errore apposta. Mi piacere di imparo nuova lingua e sono contento. Bene, hai quasi centrato il bersaglio. La frase corretta sarebbe mi piace imparare nuove lingue e conoscere persone di diversi paesi. Vuoi riprovarci? Riproviamo. Mi piace imparare nuove lingue e conoscere persone di diversi paesi. Perfetto, Manuel. Questa volta è andata benissimo. Ottimo lavoro. Grazie, Vedi grazie come? mille. Ascolta, volevo chiederti, io ho una difficoltà con il verbo avere. Mi puoi aiutare a imparare il presente, l'indicativo presente del verbo avere? Certo, posso aiutarti con il presente indicativo del verbo avere. Ecco come si coniuga. Io ho, tu hai, lui, lei ha, noi abbiamo, voi avete. Vuoi provare a ripetere con me? Ok, però ascolta, ho un dubbio. Tu hai detto lui, lei ha, ma ho sentito dire anche egli ha. Si può dire anche egli ha? Cosa vuol dire egli? Sì, esatto. Egli ha è un'altra forma corretta e un po' più formale per dire lui ha. In italiano si possono usare sia lui che egli, anche se lui è più comune nella lingua parlata. Quindi puoi dire egli ha oppure lui ha, a seconda del contesto e del registro che vuoi usare. Io ho, tu Perfetto. hai, egli ha. Ottimo! Adesso continua con noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Prova tu. Noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Benissimo. Ora hai completato la coniugazione del verbo avere al presente Ma indicativo. Ottimo lavoro. posso dire anche essi hanno? Sì, esattamente. Essi hanno è un'altra forma corretta, più formale, per dire loro hanno. Quindi puoi usare entrambe le forme. Loro hanno ed essi hanno. Ho capito. Ottima osservazione. Ok, ascolta, però oggi sono un po' stanco con la grammatica, abbiamo fatto abbastanza. Possiamo fare un po' di conversazione naturale, perché ho il problema che non sono molto fluente in italiano. Possiamo fare un po' di conversazione, su qualche... Tu mi chiedi qualcosa, non so, ad esempio sulla mia giornata, eccetera, e così facciamo conversazione, ci alleniamo, ok? E poi magari mi correggi gli errori più grossolani. Certamente, Manuel. Allora, raccontami un po' della tua giornata di oggi. Cosa hai fatto di bello? Oggi mi sono alzato e però Va pioveva. bene. Bene, hai iniziato la giornata con calma, quindi. E dopo aver fatto colazione, hai fatto qualcosa di particolare? Dopo aver fatto colazione sono anduto al lavoro. Attenzione a un piccolo errore. Si dice sono andato al lavoro. Ottimo, quindi sei andato al lavoro. E come è stata la tua giornata lavorativa?
La mia giornata lavorativa è stata molto bello. Attenzione all'aggettivo. Dovrebbe concordare con giornata, che è femminile. Quindi sarebbe: la mia giornata lavorativa è stata molto bella. Vuoi provare a ripeterlo? Sì, allora, la mia giornata lavorativa è stata molto bella. Perfetto, ottimo. Qualcosa in particolare che ha reso la tua giornata lavorativa molto bella? La mia giornata lavorativa è stata molto bella perché sono stato tranquillo al computer e ho completato tutto il lavoro che dovevo fare stamattina. Perfetto. Sei riuscito a portare a termine tutto il lavoro programmato. È sempre una bella sensazione quando succede. Perfetto. Ok, adesso sono stanco di fare lezione. Torniamo a chiacchierare un po' con i nostri amici del canale. Cosa ne dici? Va bene, Manuel. È stato un piacere fare un po' di pratica con te. Torniamo alla conversazione con i tuoi spettatori. Il problema, ragazzi, che abbiamo tutti noi quando impariamo le lingue, che avete voi quando imparate l'italiano, che ho io anche quando imparo le altre lingue, è che all'inizio ci sentiamo un po' a disagio, nel senso che abbiamo la cosiddetta paura di parlare, che non è in realtà secondo me una vera paura, è più che altro un disagio, è quel tipico disagio che si ha quando non ci si sente pronti, non ci si sente bravi in qualcosa e si è un po' insicuri. E allora noi con un aiuto come quello dell'intelligenza artificiale, della modalità vocale avanzata di ChatGPT, possiamo esercitarci mezz'oretta tutte le sere nella privacy e nella tranquillità della nostra casa in un ambiente sicuro e protetto. È un po' come, ad esempio, i piloti d'aereo quando si esercitano all'inizio, si esercitano tanto con il simulatore. Chiaramente volare con il simulatore non è come volare su un vero aereo, però quando addestrano i piloti non li mettono chiaramente subito sull'aereo. All'inizio fanno fare loro tante ore con il simulatore per acquisire una competenza, una sicurezza di base iniziale per poi fare il passo successivo. È un paragone che secondo me si può applicare bene anche all'apprendimento delle lingue. Se all'inizio noi a parlare l'italiano non ci sentiamo sicuri, oltre al problema che abbiamo detto prima che spesso proprio non troviamo con chi parlare, ma anche se noi lo trovassimo, spesso abbiamo un po' di timore a parlare, abbiamo un po' di paura, no? Di insicurezza e quindi con un simulatore, per così dire, possiamo allenarci un po' e acquisire quella sicurezza iniziale che poi magari ci permette di fare un altro passaggio e dire ok, adesso mi sento più sicuro per parlare con una persona vera. Tu cosa ne pensi, ChatGPT? Utilizzare ChatGPT come un simulatore di conversazione è un ottimo modo per costruire fiducia e fluidità nelle lingue. Ti permette di sbagliare senza paura di giudizi, di ripetere le cose finché non ti senti sicuro e di imparare a tuo ritmo. Man mano che pratichi, acquisterai sicurezza, rendendo più facile parlare con persone reali in futuro. Ne abbiamo già parlato in altri video. Come sapete è assolutamente normale che all'inizio si va a dire la solita frase, capisco quasi tutto ma non parlo. È normalissimo poi ne parleremo in un altro video, ma per risolvere questo problema, che non è un problema in realtà, è una cosa normale, però deve arrivare il momento in cui iniziamo non solo a capire ma iniziamo a parlare. E io penso che prima iniziamo a parlare e meglio è. Anche solo dicendo due o tre parole, anche solo dicendo ciao, io mi chiamo Manuel, questo è già un iniziare a parlare, non serve fare grandi discorsi, perché si parte piano piano, si mette un mattoncino dopo l'altro e tre parole diventano cinque, diventano una frase, diventano un discorso e senza neanche accorgertene, dopo 2, 3, 6 mesi inizi veramente a parlare. Ma lo fai con la pratica, lo fai con la pratica. Parlare è una cosa che si impara solo praticando. Allora, ragazzi, questa è una tecnologia, l'intelligenza artificiale, non è una persona. Allora, è come un insegnante vero? È meglio? È peggio? Ora, non voglio assolutamente in questo video entrare nella discussione se sia meglio, se sia peggio,
Io penso che nessuno ha mai fermato la tecnologia. Se una cosa è veramente utile, prima o poi verrà usata da tutti. E io sono straconvinto che questo, un'utilità, ce l'abbia già oggi. Cioè, questa cosa qui non è il futuro, questa cosa qui è il presente. Cioè, se voi stasera prendete il vostro smartphone, il vostro telefonino, andate sul Play Store o sull'Apple Store e scaricate ChatGPT, potete provare a utilizzarlo in questo modo. Ecco, una precisazione però, per poterlo utilizzare dovete avere un abbonamento mensile che costa circa 20 euro al mese e però non è ancora disponibile la modalità vocale avanzata in tutti gli stati, dipende dallo stato in cui voi vi connettete. Ve ne accorgete se non avete la modalità vocale avanzata perché la modalità vocale avanzata ha questo cerchio azzurro che sembra azzurro con le nuvole che si muove. Se vedete questo vuol dire che avete la nuova modalità vocale avanzata, altrimenti no. C'è una modalità vocale che è quella precedente che non è particolarmente efficace come questa e ha anche aveva secondo me dei problemi ancora di intonazione, di pronuncia in italiano. Questa invece ha avuto un miglioramento esponenziale e siamo solo all'inizio perché queste tecnologie stanno evolvendo con una velocità davvero incredibile e nel giro di un paio d'anni siamo arrivati a questo e chissà cosa avremo probabilmente fra 6 mesi o fra un anno. Fra l'altro questo video che viene pubblicato adesso, siamo a ottobre 2024, diventerà probabilmente anche obsoleto abbastanza velocemente, perché se voi lo state guardando adesso farete wow, ma se lo guardate magari nel 2026, nel 2027, vi verrà da sorridere, vi verrà da sorridere a quello che stiamo dicendo, perché saranno cose magari totalmente conosciute da tutti e ormai assodate, date per assodato, come si dice in italiano, no? È vero, Manuel, la tecnologia sta evolvendo rapidamente e ciò che oggi sembra innovativo potrebbe diventare comune tra qualche anno. Ma è proprio questa rapidità di cambiamento che rende affascinante l'intelligenza artificiale. Siamo fortunati a vivere in un'epoca in cui possiamo sperimentare questi progressi in tempo reale e vedere come influenzeranno il nostro modo di imparare, lavorare e comunicare. E chissà quali altre innovazioni ci aspettano nel prossimo futuro. Però ecco, a questo proposito io ho anche un altro pensiero, cioè con le tecnologie che stanno arrivando, e io ne ho già viste alcune che sono veramente wow, cioè praticamente mentre una volta, ad esempio, era il grande manager, era il politico, erano le persone importanti che andavano in giro all'estero e potevano avere accanto a sé l'interprete. Oggi stanno arrivando delle tecnologie con cui praticamente tutti noi possiamo avere un interprete istantaneo sempre in tasca con il nostro smartphone e qualcosa già si sta creando, qualche tecnologia già è stata così lanciata a livello dimostrativo, ma molto presto, io penso già nei prossimi mesi inizieranno ad arrivare delle tecnologie, delle app, degli strumenti per poter fare delle traduzioni, proprio delle traduzioni di interpretariato istantaneo, quindi io magari vado in uno stato, che ne so, vado ad esempio in Cina e io non so il cinese e potrò parlare con un cinese perché io parlo nel mio smartphone italiano e lui traduce immediatamente in cinese e ascolta il cinese e lo traduce a me in italiano, come un vero e proprio interprete, in modo perfetto però, non come no, anni fa che le traduzioni che facevamo col computer erano abbastanza schifose e non sapevi mai cosa saltava fuori. Qui stiamo parlando di un livello che abbiamo raggiunto dove riescono a sostituire un interprete e infatti tutti i lavori di traduzione e interpretariato oggi sono molto a rischio, almeno per quanto riguarda, diciamo, le cose più semplici, le cose più banali, poi dove c'è tanto valore comunque creativo, artistico, tecnico, c'è ancora tanta strada da fare perché l'AI possa riconoscere tutte le sfumature. Però ecco, io penso, per sintetizzare il discorso, che eh, quando noi impariamo l'italiano o una qualsiasi lingua, perché questo è un canale dedicato all'apprendimento dell'italiano, ma il video che abbiamo fatto oggi vale per qualsiasi lingua.
Io penso che chi impara l'italiano veramente con passione perché vuole impararlo, continuerà a impararlo e si aiuterà anche con l'intelligenza artificiale. Chi invece ha bisogno di imparare l'italiano o una qualsiasi lingua per uno scopo puramente tecnico, per lavoro, perché deve andare a fare un viaggio, perché ha bisogno appunto di comunicare con persone di un'altra lingua e lo scopo è solo quello, uno scopo pratico, non ha una passione specifica per la lingua, queste persone davvero potranno giovarsi al 100% dell'intelligenza artificiale e magari non avranno più bisogno di imparare l'italiano o di imparare la lingua. Però ecco, io penso che appunto l'intelligenza artificiale creerà anche questo divario fra chi vuole veramente imparare la lingua per passione, per cultura, per interesse e chi lo fa solo per scopo pratico. Tu cosa ne pensi? Hai centrato il punto, Manuel. L'intelligenza artificiale offrirà un grande vantaggio a chi ha bisogno di comunicare in una lingua straniera per scopi pratici, rendendo l'accesso alla traduzione e all'interpretazione più facile e immediato. Tuttavia, per coloro che hanno una passione per le lingue, che desiderano immergersi nella cultura e nella comunicazione umana, l'apprendimento della lingua rimarrà una pratica preziosa e insostituibile. L'IA creerà una distinzione tra chi cerca solo funzionalità e chi cerca connessione profonda e in questo modo valorizzerà ancora di più l'aspetto umano dell'apprendimento linguistico per coloro che lo desiderano. Ma tu distruggerai il mondo? Ma certo che no, Manuel. Sono qui per aiutare, non per distruggere. Al massimo posso dare una mano con i compiti o raccontare una barzelletta. Raccontami una barzelletta, dai. Fai sentire una barzelletta in italiano a loro. D'accordo, eccone una semplice. Perché il pomodoro non riesce a dormire? Perché continua a rimuginare sul passato. Ma no, non ci credo. Questa era bella. Perché il passato, no? Il passato o la passata di pomodoro. No, è una specie di sugo. Bella, questa era bella. Brava. Cari ascoltatori, se vi è piaciuta questa conversazione e volete immergervi ancora di più nella lingua e nella cultura italiana, iscrivetevi al canale Italiano Immersivo. Qui troverete contenuti ricchi, divertenti e coinvolgenti che vi aiuteranno a migliorare il vostro italiano in modo naturale. Non perdete l'opportunità di imparare con passione e di far parte di una comunità di appassionati di lingua. Cliccate su iscriviti e iniziamo questo viaggio insieme. Grazie mille per questa presentazione, per questa così, dichiarazione di amore e appoggio. E quindi ragazzi, ascoltate ChatGPT, iscrivetevi al canale e alla prossima. Grazie a te, Manuel. È stato un piacere. Alla prossima. Ascolta, parli quando io ti faccio le domande esplicitamente. Adesso faccio io un attimo un discorso ai miei utenti e poi parli, ok? Va bene, riproviamo. Quando vuoi, possiamo ripartire da lì. Ok.